...introdurre questa serata, perché ho il meglio dell'intellettualità cittadina presente. Ma soprattutto queste persone sono amiche, personali mie o del loialci, e questo veramente mi fa tanto tanto piacere. E quindi cominciamo a nominare la professoressa Le Copoli, la pellerina che devo ancora preparare, una nostra che ha scritto una bellissima poesia, prego se la pomozia. E padre Griglia e il Presidente di Coppola, che oltre a essere una persona nota in tutta Messina, quell'intensuale, che tutti conosciamo, è anche un ricche salumano del loialci e quindi ci onoriamo di averlo tra i nostri geni usciti fuori da questa scuola. Parlo di geni e mi sto riferendo al grande Giorgio Lapira, al grande Salvatore Quasimodo, al grande Salvatore Gugliatti, alla pedaglia d'oro Luigi Ruizzo, all'editore Giuffre, a mille altri che non nomino, perché questa scuola esiste da 150 anni ed è veramente una gloria per la città di Messina. Ringrazio la scuola Iaci, Antonio Maria Iaci, mio confratello, un sacerdote che ha insegnato al suo nastronomo, un intellettuale, un filosofo. Questa scuola è una delle più prestigiose istituzioni scolastiche della nostra giuria. Mi piace rammentare che il dottore Silvestro è stato all'unanimità premiato dalla nostra giuria come premio assoluto. Tu cariño è una promessa che mi ha attraviato, che navega di costa a costa in di mezza. La mia vita è una cosa che mi ha attraviato, che non ho capito, perché non ho capito per me, un minuto di amore per il mondo, questo è un pacto che è così. È il mio corso, un atleto di la pacienza, condenato alla speranza di questo sabore. Per a me, quando llega la notte, fa mi alma tu corpo buscare, renta a frenta a vivere dia a dia, llenate di me. Io senti, io senti, un mar di penas che cubri il corso, relazare la detente questa vez, per verte vivere, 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 vivere. La mia vita è una cosa che mi ha attraviato, che mi ha attraviato, che mi ha attraviato, che che mi ha attraviato, che mi ha attraviato. Cercherò, troverai, mi hanno sempre detto troverai, per oggi sto con me e mi basto, nessuno mi vede, e allora carezzo la mia solitudine, e ad ognuno al suo corpo, chissà cosa chiedere, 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 chiedere. Fammi sognare, lei si morde la bocca, si sente l'America, fammi volare, lui allunga la mano, poi si tocca l'America, fammi l'amore, forte sempre più forte, come fosse l'America, fammi l'amore, forte sempre più forte, ed io sono l'America. Grazie a tutti.